la guerra del 2020 un nemico si è sparso sul nostro mondo portando terrore si vive con la morte dentro il cuore chiusi in casa come in trincea sul carzo soldati in camice bianco lottano per la vita camion in fila portano via caduti sotto un cielo che piange su strade vuote su bare allineate semplici e mute ogni giorno un decreto diventa legge che scandisce minuti dei nostri giorni eterni chi comanda usa parole come schegge parla di mess e di restrizioni co governi il codice del nemico e covid 19 un virus invisibile letale a one la sua culla gli ha dato il nome seminando morte e terrore in modo globale la speranza parla di rinascita dopo la vittoria sul coronavirus con l'anno zero ricomincerà la vita con la base in media stat virtus